sulla problematica dell'acqua, in questo caso anche direi in modo molto vasto, c'è una particolare sensibilità da parte dell'amministrazione comunale. Ringrazio in particolar modo comunque la Fondazione Benetton, con cui noi cerchiamo di collaborare a livello di vari referati, soprattutto perché ha avuto questa sensibilità a interessare e far interessare la gente su una problematica, direi, esistenziale a questo punto. Una risorsa che assolutamente deve essere condivisa e disponibile per tutto quanto il genere umano. Purtroppo molti sono gli interessi, io penso che, e quindi sicuramente vedo non di buono, di ottimo occhio questa iniziativa. Allora, saluto l'amministrazione provinciale e del Presidente Muraro in particolare con l'auspicio che l'incontro operativo che viene fatto oggi sia effettivamente abbia una ricaduta efficace sul nostro territorio. Riteniamo che proprio dal fare rete, è un concetto che noi affermiamo molto spesso, dal fare rete, ognuno naturalmente con le proprie competenze, possono nascere le soluzioni più opportune per il nostro territorio. Io ricordo sempre che il nostro piano territoriale ha trovato un largo consenso perché aveva una forte componente ambientale. Qualcuno lo definisse un piano verde, verde nel senso appunto che affronta le problematiche del territorio, le problematiche dell'ambiente in modo particolare. E all'interno dell'ambiente c'è l'acqua, che è sicuramente uno degli elementi essenziali che fa parte della vita nostra di tutti i giorni. Pensando a questa questione della ricarica delle falde, non bisogna ritenere che sia solamente un'esercitazione di stile, ma nell'ambito del nostro lavoro mi viene subito in mente un lungo elenco di problematiche che sono legate all'uso conflittuale dell'acqua. L'obiettivo è accumulare l'acqua necessaria nel periodo invernale per poterla avere a disposizione nel periodo estivo durante i periodi di irrigo. Il titolo della giornata è già emblematico di una serie di contenuti, no? Quindi il tema dei cambiamenti climatici, no? Correlato al problema delle acque sotterranee. L'acqua ormai è da considerare come una risorsa rara. Questo è l'elemento sul quale dobbiamo basare tutte le nostre considerazioni. È un problema di natura tecnico-economica dove regna questo principio. Evidentemente il tutto direi che trova la sua sintesi massima nella direttiva 2060 che tutti conoscono molto bene e che ho voluto enfatizzare nell'articolo 4, dove richiama la necessità di, tra virgolette, attrezzarsi per pensare appunto ai momenti complessi che possono essere quelli dove la risorsa diventa ancora più rara e quindi l'importanza di andare a verificare possibili azioni che ci permettano di assicurare un equilibrio tra l'estrazione e il ravvenamento. Siamo in area quindi in cui avviene l'irrigazione a scorrimento. Siamo in frazione Busta, è una frazione di Montebelluna, e siamo in un'area posta circa a 10 km dalle risorgive. Abbiamo attrezzato l'area con che cosa? Con un misuratore di portata in ingresso che consente di misurare la portata che accede al fondo, che accede a questa zona. Qui la misuro tutta. La portata poi arriva a questo punto qua, siamo qui, il punto 2, dove c'è la vera e propria derivazione irrigua, che è questo canale che parte dalla canaletta e va in direzione ovest e segue l'estremità nord dello piazzamento. Questo canale è quello che ci consente di adacquare convenientemente tutto il terreno. In questo punto qua c'è un ulteriore strumento di misura che consente di misurare la portata che prosegue verso valle senza raggiungere l'appezzamento, in modo tale che la differenza fra le due portate mi dia la portata esattamente che entra. Abbiamo attrezzato le due stazioni anche con dei misuratori a ultrasuoni che ci registrano in continuo la misura che viene fatta. Quindi l'acqua entrerà, consente di adacquare tutto il terreno, raggiunge, perché la pendenza è nord verso sud, raggiunge l'estremità sud dell'appezzamento, si raccoglie l'eventuale acqua in eccesso, si raccoglie sulla scolina che sta a valle, già esistente. Al termine di questa scolina c'è un terzo misuratore di portata che
ci consente di sapere quale portata esce dal campo, l'eventuale acqua che non riesce a essere infiltrata, quindi viene rilasciata in fondo. Sono in corso delle prove di carattere geoelettrico all'interno sempre di questo territorio, con lo scopo di capire qual è la tessitura del terreno in profondità in questo luogo. Stiamo praticamente registrando in continuo, facendo una delle registrazioni con una metodologia geofisica che sarebbe la ERT, quindi tomografia elettrica, per vedere praticamente la resistività del sottosuolo con iniezione di corrente continua tramite un sistema di elettrodi che manda nel sottosuolo corrente continua e si registra la differenza di potenziale in altri due elettrodi. Quello che riusciamo a leggere sono quindi le variazioni di resistività, quindi se è possibile anche interpretare, che poi alla fine quello che serve a noi è capire realmente se nel sottosuolo andiamo a localizzare delle ghiaie sature, delle sabbie o altre mitologie che poi alla fine hanno un'importanza molto, molto forte per quanto riguarda un discorso idrogeologico. Questo è un dataset di dati fertimetrici che parte dal 99 e arriva fino al 2008. C'è comunque in qualche zona, in qualche posto, una tendenza all'abbassamento, diciamo, seppur di qualche centimetrico per anno, parliamo, della falda. E per quanto riguarda il regime, abbiamo un regime che in genere si presenta normalmente, salvo casi eccezionali, con 2 minime annuali, quindi c'è un apporto che comincia a far salire la falda fino a agosto-settembre, poi c'è di nuovo un minimo generalmente che trova il suo punto minimo generalmente nella stagione di gennaio-febbraio. Credo che l'acqua stia diventando qualcosa di estremamente importante per tutta la nostra città, per le nostre abitazioni, per la nostra realtà, per la nostra vita quotidiana. Quindi questo tipo di progetto, questo tipo di studio spero porti ai risultati che noi ci auguriamo, perché credo che da questo si dovrà ragionare a partire per altri ragionamenti. Questo progetto è nato da un'idea, in un progetto che stiamo facendo in Cina. Stiamo dando assistenza al Ministero delle Risorse Idriche cinesi per gestire le acque che portano 1.000 metri d'acqua al secondo dal fiume Azzurro al fiume Giallo. Una delle principali esigenze di questo progetto è quella di ricaricare la falda del nord. E lì abbiamo sviluppato questo progetto. A un certo punto abbiamo avuto l'idea di dire non è possibile che facciamo le cose più innovative in Cina e noi le trasferiamo in Europa. E da lì è nata l'idea di questa applicazione al progetto NICE e quindi poi il successo dell'iniziativa, il finanziamento da parte sia della Commissione Europea che del Ministero dell'Ambiente, che è anche uno dei cofinanziatori del progetto in Cina, e quindi vedere come un'idea nata tutto sommato in altro ambito, in altro contesto, ha trovato esperti di terreno. Questa settimana appunto delle bonifiche penso che effettivamente, visto anche il tempo, vi sia giustamente da riconoscere quello che è un impegno che nella gestione del territorio, soprattutto del sistema idraulico, la nostra regione deve sicuramente garantire per un territorio che possiamo considerare ancora debole sotto l'aspetto della necessità di investimenti. Da parte della regione la massima attenzione, soprattutto perché l'acqua superficiale sotterranea è un bene primario del Veneto che il Veneto vuole mantenere nella qualità e nella quantità, e soprattutto che sia nell'ambito ambientale uno dei temi sicuramente importanti che affronteremo anche con l'applicazione di quel piano di tutela delle acque che abbiamo approvato, che dovremo però appunto realizzare.
Abbiamo piantato 5.000 piantine in questo ettaro sperimentale, e qua vedete un attimo le fasi di realizzazione, quindi lo scavo delle scoline, la pacciamatura ai fianchi delle scoline preliminari alla piantumazione delle essenze arboree, la posa delle piantine, l'immissione dell'acqua con la misura di portata e poi nel tempo le piantine sono cresciute fino ad arrivare oggi a queste dimensioni abbastanza cospicue. E sono state scelte delle piante che hanno una caratteristica di essere a corta rotazione, un ciclo a corta rotazione, cioè in 2 o 3 anni raggiungono altezze elevate e possono essere poi tagliate per fare biomassa. Le piante hanno la capacità di dare un contributo al disinquinamento delle acque, sono già acque di ottima qualità. Questo sistema ambientale consente una notevole riduzione dei nitrati. Abbiamo misurato una capacità di infiltrazione dai 20 ai 50 litri al secondo per ettaro, a seconda della permeabilità dei terreni. Queste aree hanno il vantaggio di poter funzionare circa 200 giorni all'anno in tutto il periodo in cui c'è acqua in abbondanza, quindi al di là del periodo estivo in cui ci sono i problemi di siccità, quando c'è abbondanza d'acqua si possono utilizzare acque che diversamente se ne andrebbero a mare, possono essere immagazzinate e quindi la falda acquifera sotterranea diventa un grande serbatoio, una grande banca dell'acqua che si può utilizzare senza impatti per eventuali costruzioni di bacini o invasi nel territorio. Moltiplicando questi numeri di portata per la durata annuale del funzionamento si ottengono dei valori veramente interessanti. Si parla di 500.000 a 1 milione di metri cubi all'anno per un ettaro di questo tipo. Non dimentichiamoci una cosa, la ricarica della falda va fatta quando c'è molta acqua, in modo che siamo in sintonia il più possibile con le direttive dell'autorità di bacino e anche della regione, non quando c'è poca acqua, in particolar modo a luglio e ad agosto, sapendo le problematiche che abbiamo nel territorio. Ringrazio l'autorità di bacino per aver invitato il punto di contatto nazionale. Noi siamo l'autorità nazionale per quanto riguarda l'attuazione in Italia di questo strumento, del programma Life+. Sicuramente Trust sarà uno dei progetti del mese che promuoveremo attraverso il nostro sito internet. Quello che ho visto oggi è un esempio che io spero che arriverà appunto a rientrare nell'eccellenza dei progetti Life.